mini quad dentro ad un complesso di ferri. Una volta tolto il cartone vedremo che è una gabbia di ferro con dentro il mini quad smontato, ma quasi montato all'80%, quindi dobbiamo soltanto montare le ruote, come vedete, il portapacchi posteriore, i paramani, dobbiamo collegare la batteria, che ora vi farò vedere, batteria che si trova sotto al sedile. Poi c'è il manubrio semplice da montare, 4 viti e avete fatto, insieme al manubrio il contachilometri, che qui è imballato, e niente, questo è il kit carica batterie, viti e kit di utensili vari. Ora andremo a vedere come si monta un... Ora, tolta la gabbia di ferro, andremo a mettere da parte tutte le ruote. Togliamo prima le ruote. E vedremo che una volta tolte le ruote posteriori ci sarà il mini quad bloccato alla gabbia di ferro con il fil di ferro, quindi dovremo staccarlo con delle tenaglie. Poi vedremo che anche avanti è bloccato con del fil di ferro. Allora, adesso siamo arrivati a buon punto. Vediamo che vanno montate prima le ruote. Ora prendiamo un cavalletto per alzare il mini quad, se no non riusciamo a mettere le ruote. Ora vediamo i bulloni, prenderemo le ruote, la ruota posteriore si differenzia da quella anteriore perché ha le griffe diverse. Ora diamo una tiratina alle ruote, vedremo che l'abbiamo posizionato sopra al cavalletto. Prenderemo una chiave a tira 24, tiriamo con forza perché vanno tirate veramente con forza, perché sennò rischiate di far uscire una ruota. Ora abbiamo messo le ruote posteriori, togliamo il cavalletto e andiamo a posizionarlo davanti perché andremo a montare le ruote anteriori. Posizioniamo sotto al telaio, come vedete, oppure se non avete un cavalletto a casa potete chiamare qualcuno ad aiutarvi e alzarlo a mano. Vedremo che è composto da 3 viti, ci sono non su tutti i mini quad, ma su questo della ditta Lucarelli c'è montato i freni a tamburo anteriori, sia a sinistra che a destra. Vedremo che andrà messo su 3 viti, mettiamo i bulloni e tiriamo. Ora che abbiamo montato tutte e 4 le ruote, andremo a togliere il cavalletto anteriore. Ok, ora dal cavalletto passeremo al manubrio, che troveremo gli attacchi dentro al sacchetto. Questi sono gli attacchi per il manubrio e per il contachilometri, che ora è ancora impacchettato. Allora, dopo le ruote
andremo a montare gli attacchi che abbiamo trovato nel sacchetto sul manubrio. Lo posizioniamo centralmente, ma inizialmente montiamo solo le viti che si trovano dietro al manubrio, perché davanti dovremo montare il contachilometri, quindi montate prima il contachilometri e poi avvitate. Allora, abbassando il manubrio, vediamo che mettendo prima le viti dietro al manubrio, abbiamo messo anche quelle davanti, però posizionando il contachilometri, perché sennò non riusciremo a montarlo. Ora dovremo soltanto tirare le 4 viti con una chiave da 10 a T. Allora, adesso tiriamo tutte e 4 le viti con una chiave a T da 10. Vedremo che abbiamo montato il contachilometri e il manubrio. Vi ricordo, dovete montarlo in posizione centrale, come vedete. Poi facciamo caso che questo mini quad ha la sicurezza on off. Se provate a metterlo in moto in questa posizione che si trova a off, cioè il segnetto qui, non vi partirà mai il mini quad, quindi dovete metterlo su on, proprio in questa posizione. Poi avanti vedremo che ci sono i freni a disco idraulico che sono posteriori, e poi vedremo il freno a disco anteriore a tamburo, come vi avevamo fatto vedere all'inizio quando abbiamo montato le ruote anteriori. Allora, questa è la parte del motore dove inizialmente, prima di metterlo in moto, vediamo che c'è il tappo dell'olio motore. È importantissimo controllarlo prima della prima accensione. Ora lo svitiamo, vedremo se è pieno. Di solito è pieno, però bisogna controllare. Vedremo che la stecchetta è, non so se si vede, ma è al massimo, quindi non ci sono problemi. È consigliabile cambiare l'olio che trovate dentro al motore, perché l'olio che c'è inizialmente non è che sia un granché, però in questo mini quad l'olio con cui è arrivato è ottimo, quindi non ci sono problemi. Poi andremo a vedere che posteriormente ci sono 3 viti dove andrà montato il portapacchi. Il portapacchi posteriore è questo qua. Ora lo prendiamo, montiamo tutte le viti e poi andremo a vedere che vicino al portapacchi vi è un altro sistema di sicurezza, che sarebbe questo laccetto che va a finire alla fine. Guardate, se tirate questo laccetto vedrete che vi verrà fuori, e una volta che vi viene fuori il tappo, vedrete che vediamo che se si toglie il laccetto si spegnerà. Vediamo che una volta tolto il mini quad si spegnerà. Andiamo a riposizionare. Dobbiamo essere certi che sia ben posizionato, se no non vi partirà mai il mini quad. Allora, adesso, come possiamo ben vedere, il mini quad sta prendendo forma ed è quasi finito. Allora, adesso ci rimane che tirare le viti del portapacchi posteriore. Vediamo che ci vuole una chiave a T da 10 e una chiave aperta